Musica Avvocato, studioso di tradizioni popolari, pubblicò libri di poesie, soprattutto in dialetto, di fiabe, saggi su giochi infantili, su malattie e terapie popolari. Collaborò a diversi pedologici baresi firmandosi fra Reco e Reco de Cogno. Reco, c'è questo? Il tosolo della Cibu de Cogno. Partecipò a numerosi concorsi musicali in dialetto baresi, anno 1910, 29 e 30. Il Netti fu fine di citore della rima dialettale, poeta sensibile e fu sempre impeccabile nella metrica, dove non comune a tanti nostri direttanti di poesia. Il 17 marzo 1984, nel supplemento numero 2 della Domenica del Corriere per le poesie scelte nei dialetti d'Italia, a cura di Tristano Bolelli e Adriane Treppini Bolelli, fu scelto tra i poeti della Puglia. Morì a Bari il 15 febbraio 1951, all'età di 65 anni. Bar. Perché Bar? Bar. Perché prima si pronunciava in dialetto Bar. Dopo la prima guerra mondiale si cominciò a pronunciare con la B. Bar. Non neanche cosa vede che vuole questo paese, e manca un baravese di credito di stare. Paese incandato, a notte che ha fatto, domani va atticiato, che ha fatto in zingare. Un cile sempre chiaro, la tega e la fiuga, ci donna mille atture, e mille bizzareni. Un sole non ci scolta, ma il sole ci caldece, un cuore non sfreddece, ma pensa anche di quanto. Da saccata da specchi, c'è tutta una spianura, che apposta la natura, può fare che un grievo. Un mare da tre pizze, un streggio guarnocchio, un cile guacamocchio, del sole e d'armolè. Santa, la gru, la gru, la gru, la gru, la protegge, la guarda e la serregge, da bene e malissima. La faccia del castiglio, da l'anno ne riguarda, giudice quale è stata la vita a Longrazano. Fugendo a questo paese, tra mezzo a questa gente, che ha un suo nascimento, percene, gran nave. E gli altri madrachiers, la coppia, e le campagne, che vede da l'indale, c'è bene mezzanone. Già che, le regalano, ma giusto, sono cinque anni, la porza bella e grana, e tale, a te bende. Questa è una poesia d'amore. Al contrario, crepe. Invece io ho fatto una bella poesia, crepe e sta. Crepe. Ma se ti dici qualcosa, ti stanno lavo tutta la bocca, dimmi, puoi essere tu geloso, di che solda città a me? E te so, si tracchieta, con una falsa e falsa mossa, tu si imbarmi per tuare, ma la lingua non ti chiama. Luce falsa, gli accadini, gli dalle ciaffone a fone, che la ganna ti sestini, ma non vuoi taccare a me. Ma a guerra, ma a guerra, mi faccio tutti i latini, mi pensavo che ad avere, mi prese bene a me, ma ci ha fatto, prendere un'arma, bene a me, e d'occhio freddo, un po' macchia, un po' d'anarma, un po' scappliccia, e non dico. In passato, ma a prendere, scendere a mano, tutto questo, ma gli accadini, ragazzi, cadere, gli ammigliassi, la guagnetta grazia, la canos, gli flumi, la campagna, la città freddo, che la fama, la fatate, crema. Grazie.